Altra riduzione, altra riduzione, altra riduzione, altra riduzione, fateci passare! Volevo fermarvi e vuole fermarvi e vuole fermarvi e vuole fermarvi. E' un quarto di te! E' un quarto di te! Vergogna, vergogna! E' un quarto di te! Non è schifo, padre! Non è schifo! Non è schifo, non è schifo! Non è schifo!